Maglietta e pallone, perché vestire la maglia della ricerca può aiutare a dare un calcio alle malattie che colpiscono i bambini. È questo lo slogan che ha animato la doppia campagna di solidarietà della Fondazione Città della Speranza. L'invito era arrivato anche nelle scorse settimane dal presidente del Veneto, Luca Zaia, che durante il quotidiano Punto Stampa a Marghera aveva mostrato la maglia e il pallone e in poco tempo già 1000 magliette e palloni sono stati venduti. Nel bollettino e saluto alla Città della Speranza e ci hanno portato un pallone e poi anche una maglietta che facciamo vedere, una maglietta molto bella. Quindi pallone e maglietta che invitiamo a comprare perché poi sono tutte donazioni che vanno ovviamente alla ricerca. L'iniziativa è resa possibile grazie al sostegno dell'azienda Tuo Team di Villa Verla. Con il Covid siamo stati un po' tutti in quarantena, ma le malattie pediatriche non sono state assolutamente in quarantena. Anzi, tutti noi abbiamo avuto paura di andare in ospedale. Pensiamo ai bambini che invece devono entrare in ospedale, devono essere ricoverati, è un dramma nel dramma. Quindi noi abbiamo il dovere di continuare a proseguire con le attività di ricerca per liberare appunto gli ospedali e dare risposte ai bambini e alle loro famiglie. Potete farlo con una donazione per la maglietta oppure per il pallone, ricordando che in questi momenti anche abbiamo il 5 per 1000, che è a sostegno di Fondazione Città della Speranza, e abbiamo anche un progetto Covid che ci permetterà di capire come mai in alcuni casi alcuni pazienti non hanno nulla e in altri casi invece drammaticamente i pazienti muoiono. Per questo la ricerca non si può fermare e necessita oggi più che mai di fondi per sostenere il lavoro dei tanti ricercatori dell'Istituto di Ricerca Pediatrica Città della Speranza. La raccolta dunque continua ed è possibile ancora acquistare maglia e pallone. Ci stanno rifornendo, ne avremo ancora, per cui non abbiate timore, andate nel sito con una donazione di 15 e di 18 euro potete ricevere a casa questi palloni e queste magliette. Il nostro obiettivo è di far sì che con questo pallone, ovviamente in formato proprio da calcio, potrà essere un domani magari negli stadi di Serie A, perché Città della Speranza merita una conoscenza a livello italiano, perché l'Istituto di Ricerca Pediatrica risponde alle esigenze di tutti i bambini, non solo padovani, ma di tutta Italia.